Pachino Promontorio Se osservi il promontorio da lontano, non puoi fare a meno di vedere e guardare le tue infinite molteplici, molti colori e contraddizioni che si innalzano in questa terra solare come tenebre nella notte. E le noctalmiche lucubrazioni mielose si confondono con l'avanzare veloce del tempo che modifica ed altera la composizione dell'essere inferiore. In una repentina realistica proiezione di immagini che denota evoluzione. Il perpetuarsi di una storia antica e recente, il suo suggerdare una vita quotidiana fatta da uomini veri, si confonde e si miscela tra le nuvole gravide di molteplici memorie. Il sole che illumina da essi il piano dell'acqua, fa esplodere dentro di miei favorosi e decenti frastoni che si susseguono e si rispecchiano nella mia anima. Ricreando reconditi ricordi che producono un fremito di speranza per il futuro. Le azzurre acque dello Ionio che dal plennio guarda al Pachinos, il degradare delle montagne che si rispecchiano nel mare africano, stai serrato in un angolo di paradiso. Penso alle fresche macchine in gennaio che si succedono ignorando l'aria di pressa divina e superate con lo sguardo le avventure delle miei, si staglia in alto il profumo maestoso dell'Etna.